in tutta Europa e che per il secondo anno è sponsor ufficiale di Miss Italia. E questa sera ritroviamo la Miss Sorriso dello scorso anno che insieme alle altre 80 finaliste arrivate a Sazzo Maggiore ci regalerà una fantasia di canzoni del sorriso. Patrizia Deitos! Patrizia Deitos! Patrizia Deitos! Patrizia Deitos! Smile Sembra impossibile incontrare chi Cammina sullo stesso marciapiede E ti dà il passo con semplicità E ti sorride senza una ragione Era già un po' che non speravo più Ma poi per caso ti ho incontrato chi? Con un sorriso mi arriveso al mondo Con un sorriso solo Con un sorriso che non mi aspettavo Con un sorriso gratis Ad un sorriso adesso che rispondo Se non vuol niente in cambio Mi sono seduta osato Tutte le lacrime Che non ho pianto A chi Sorriderò se non a te A chi Racconterò tutti i sogni miei Lo sai Ma hai fatto male Lasciandomi sola così Ma non importa Io ti affezzerò Non dico che dividere una montagna O andare a piedi certamente a Bologna Per un sorriso in più Per un sorriso in più Grazie a Bologna Brava le nostre 80 ragazze Bravissima Patrizia Deitos Brava Ben trovata Ben ritrovata E bentornata a Miss Italia Seppure sotto questa nuova veste di cantante Sei stata bravissima Il sorriso è sempre lo stesso Anche se è passato un anno Dall'elezione di Miss Sorriso Di un anno fa Com'è andato questo anno Da ambasciatrice del sorriso? Mi è andato benissimo Infatti è stato un anno molto positivo Infatti grazie alla Blancs Ho potuto continuare I miei studi E inoltre ho avuto Tante opportunità di cantare Castrocaro Selezioni per Sanremo Eccetera Quindi è andata È andata benissimo Molto bene Allora noi ti facciamo Un grande in bocca al lupo Per la tua carriera Che sta nascendo Praticamente in questo momento E però purtroppo Ti devo comunicare Che il regno Del sorriso È finito Nel senso che purtroppo Cedi la carica E il titolo Sta per essere assegnato Ed è proprio il titolo Il primo titolo Che assegniamo Questa sera E allora Ecco qua che arriva La fascia Grazie Grazie Anna Maria E la consegno a te Patrizia Perché così Sarei tu A incoronare Come ex regina Del sorriso Qual è che ti succederà E allora Tra tutte le nostre Ottanta ragazze Che stanno sfoderando Il miglior sorriso Ecco È arrivato È stata scelta Dalla giuria Tecnica Come Miss Sorriso Blanks Per il 1993 La numero 35 Marisa Cambriani Marisa Cambriani Ecco Felicitata Dalle amiche Rivali Beh Amiche rivali Complimenti Complimenti Guardate che bel sorriso Ancora più felice Per la gioia Di aver vinto il titolo Sì Ecco la fascia Che la incoronna Reginetta del sorriso Ed ecco Ci mancava il bacio Guardate che sorrisi Abbinati Ecco Ecco la fascia Complimenti Complimenti A te Marisa In bocca al lupo Di nuovo A Patrizia Deitos E con questi Due bei sorrisi Che noi contempliamo Con ammirazione Ci ritroviamo qui Tra pochissimi istanti A tra poco Ci hanno lanciato Il cilibacio Cari Cari No Che ridete voi Non ho capito È il momento Del cilibacio Quindi dobbiamo stare qui Allegramente A vederci il bacio spagnolo Devo rispondere A un indovinello Devo rispondere A un indovinello Ma iniziamo Che tutti vogliono vedere Eh no Mi dispiace Un peggio Va bene Facciamo questa cosa Tu cosa fai Sì Dai Io bacio Scatenato Tu vuoi baciare me Non si può Scusare Non può Io il mio Bacio Che mi viene Il mio bacio È come un rock Il mio bacio È come un rock Vai ragazzi Va bene Il tuo bacio È come un rock Sì Vuoi dirci qualche cosa No Neanche questa sera Parla Comunque abbiamo capito Che bacia bene Visto che Ci ha sottolineato Questo fatto Vedremo Come baceranno Caro Stefano I nostri amici Spagnoli Secondo te bacia bene Si vede dalla nuca Dalla nuca Dalla nuca Dici Va bene Dai Ci ribacio Spagnolo Vai Grazie a tutti Anche nella moda trionfavano provocazione e fantasia con abiti hippie, folche e nude look. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Un altro, un altro, un altro ci vuole per la loro bellezza, per la loro bravura e anche per i loro abiti. E tu, cara Patrizia, ormai sappiamo tutto di te, a chi ti sei ispirato? Beh dunque, questo cappello viene dal film con Audrey Hepburn e colazione da Tiffany. Che film? Diccelo! Dunque, il cappellino che portava Merle Striep nel film La Mia Africa. Questa volta lo capiamo subito dalla tua posizione, da questo cappellino, però dici con la tua voce suolente. Parlene Dietrich, naturalmente dal film L'Angelo Azzurro. Tu vieni dal film, appunto, Barbarella con Jane Fonda. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che calore, che calore. Patrizia Deitos, Valentina Sacchi, Betty Mori. Grande creatore italiano per lui, lui ha creato per Grace Kelly, per Pablo Picasso, per Ernest Hemingway, Kirk Douglas, James Stewart, Gary Cooper e vorrei che le modelle entrassero sul palcoscenico proprio per farci vedere queste creazioni. Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501